Santo Angelo, tu mi proteggi fin dalla nascita. A te affido il mio cuore, dallo al mio Salvatore Gesù, poiché appartiene a Lui solo. Tu sei anche il mio Consolatore nella morte. Fortifica la mia fede e la mia speranza, accendi il mio cuore d'amore divino. Fa che la mia vita passata non mi affligga, che la mia vita presente non mi turbi. Che la mia vita futura non mi spaventi. Fortifica la mia anima nelle angosce della morte, insegnami ad essere paziente, conservami nella pace. Ottienimi la grazia di gustare come ultimo cibo il pane degli angeli. Fa che le mie ultime parole siano, Gesù, Maria e Giuseppe. Che il mio ultimo respiro sia un respiro d'amore e che la Tua presenza sia il mio ultimo conforto. Amen. Padre nostro che sei nei cieli. Sia santificato il Tuo nome. Venga il Tuo regno. Sia fatta la Tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen.